No, minchia, dovevo girare di là. Ma là è contromano, non puoi andare. Ma sì che si può girare di là. Ma no, è contromano. Ma non è contromano. È contromano! Guarda che si può andare di là. Ma Jessica, vuoi saperlo meglio di me che non ho la patente, cazzo?